amara conoscenza si ricava dai viaggi. Oggi e ieri e domani e sempre il mondo, monotono e meschino, ci mostra quel che siamo. Un'isola d'orrore in un mare di noia. È il caso di partire, di restare. Rimani, se puoi, parti se devi. Chi corre, chi s'appiatta, per ingannare il tempo, belva, attenta e funesta. C'è qualcuno che è meno nel riposo. Apostolo o ebreo errante. E per sfuggire all'infame reziario non gli basta né treno né veliero. E chi lo ammazza senza nemmeno uscire dal suo buco. Quando infine col piede ci calcherà la schiena, noi spereremo ancora e grideremo avanti. E così come un tempo partimo per la Cina, lo sguardo fisso al largo e il vento nei capelli, sul mare delle tenebre ci sapremo imbarcare col cuore di chi è giovane e lieto di viaggiare. Sentite queste voci funebri e affascinanti cantare. Svelti, entrate da questa parte voi che loto profumato volete assaporare. Qui i frutti si vendemmiano che brama il vostro cuore e sanno di miracolo. Qui si coglie l'ebbrezza di questo strano dolce pomeriggio infinito. Ravvisiamo lo spettro al tono familiare. Dà a ciascuno il suo pilade che gli tende le braccia. Nuota fin qui, da Elettra, per rinfrescarti il cuore. Dici quella di cui un tempo baciammo le ginocchia. Su, andiamo, morte, vecchio capitano. Salpiamo. È tempo, via da questa noia. Son neri come inchiostro, terra e mare. Ma i nostri cuori, vedi, sono colmi di luce. Versaci per il conforto il tuo veleno. Quel fuoco arde il cervello giù nel gorgo profondo. Giù nell'ignoto, sia l'inferno e il cielo. Scendiamo alla ricerca di qualcosa di nuovo.